Bella raga e benvenuti in questo quarto episodio di Prison Escape Simulator. In questo episodio disastro totale. Succederà una cosa che ci obbligherà a iniziare da capo lo scavo. Miglioreremo di nuovo i nostri strumenti, allargheremo la nostra cella e la arrederemo per avere più funzioni. Buona visione. Anche perché scavare con una padella, sinceramente, allora via con questo. Continuiamo un po' a scavare. Tanto so che anche stanotte qui dovremmo per forza di cose dormire perché non abbiamo abbastanza energia né qualcosa che ce la può refillare in caso. Per forza di cose. Torcia elettrica. Un'altra lattina che non riuscivo a prendere. Ok. Uno bello stivale. Cosa abbiamo? Una saponetta. E un'altra torcia elettrica. Siamo già 6 oggetti comunque. Ok. Qui cosa abbiamo? Una paperella di gomma. Poca energia come al solito. Uno scarpone. Ottimo. Siamo a 8. Altri 2. Dai, almeno chiudo la giornata in buono. 1 e 2. Torniamo su. Posiamo tutti i nostri oggettini. Chiudiamo il tappeto, che ci vuole di meno effettivamente a farlo. Tac e tac. La guardia tanto non può arrivare. No, si può arrivare, però tanto non ci interessa. Andiamo subito a dormire. Allora, cibo. Si apre e come prima si va subito giù. Guarda, 2 oggetti. 1 e 2. Fin da subito. Ottimo, cioè buono. Scarpone. Così la nostra boutique di scarponi può continuare ad andare avanti. Ormai stiamo facendo un vero e proprio business su questa cosa qui. È incredibile la roba. Che cosa c'è? Un altro scarpone? No! Ho bisogno di uno scarpone! Un bel 42 e anche un 36. Così almeno faccio per lui e per lei. Monetina, lattina. Non male, non male, non male. Stai iniziando a fruttare un po'. Però peccato che se mi dai altri 3 oggetti almeno faccio un bel 20 di vendita. Mi sarebbe comodo. No, vero? Manco per la ciola. Fantastico. Doppiamo tutti gli oggetti. Qui chiudiamo. Tac, tac. Energia come al solito siamo a 0. 2, 3, 4, 5 e 6. Letterina. Un altro incidente misterioso. Stavolta con la guardia che organizzava o sport e basket. L'ultima registrazione mostra che non ha tenuto la porta aperta per Dorothy. Se la incontri ti consiglio di annuire e sorridere. Marco Bello. Sì, ma è tipo il boss finale, Dorothy. Cioè, dopo che ha seguito il sentiero d'oro è finita nella cattiva strada. Per forza di cose. Dammi sto 67. 241? Sì, e levi dalla ciola? 200, quanto vuoi tu? 2, no. Oh, quanto mi stai sulla minchia. Dammi un po' di cibo, por favoros. Dammi 2 di questi qui. Tu non... Guarda, mi stai simpatica, non ti voglio fare nulla, guarda, più simpatica di te non c'è nessuno, te lo giuro. Dai, ancora poco possiamo prenderci la pala. La pala per i bordi. Ok? Allora, andiamo subito giù a scavare. Abbiamo un minutino velocemente. Poi aspetterei il pranzo. Così possiamo scavare. Cioè, scavare possiamo... intanto lancio uno di questi qui perché sennò non vedo nulla. Possiamo... giocare con le monete. Vediamo se riusciamo a recuperarne abbastanza da poter espandere la cella e almeno riuscire a prendere almeno un frigorificio di quelli piccoli, perché sennò cioè non finiamo più. Guarda come non si riesce a scavare per nulla. Orologio, accendino. E almeno prendo anche la missione dal tipo che unisce dai soldi e schifo non fanno i soldi. Ottimo per lo scarpone. Io ormai sono alla ricerca degli scarponi. Anello d'argento e orologio. Possiamo aprirci anche una bella gioielleria volendo, Energia già non ne abbiamo più. Vedi, c'è un cacchio, siamo rimasti giù un cazzo totale. C'è pochissimo, rimaniamo giù, dobbiamo migliorarcela. Anche con la pesistica dobbiamo fare. Dai, chiamiamo la guardia. Ti dobbiamo in 57? Dai, mi fai 58, io sono felice, tu sei felice e mi posso fare la pala. Grazie mille. Tornata 30 secondi tranquillamente. Dammi la pala immediatamente. Non ci credo di uno. Non ci credo di uno. Non ci voglio credere di uno, mi impazzisco. Di uno non potevo prenderla, mamma mia, guarda, oh. Allora, su qua. E dobbiamo sempre aspettare che Carlo passi, perché sennò non riusciamo a fare nulla. Ogni volta paperella di gomma, poi un binocolo. È sempre così, sempre monotono questa nostra giornata. Meno male che tra poco ce ne andiamo. Oh, sì, sì, sì. Quanto mancherà? Quanto mancherà alla fine? Ah, guarda. Guarda. Vuoi vedere che ci siamo arrivati? Sì, comunque siamo, cioè, a 6 metri ormai di profondità. Un bel buchettino, Paperella, lattinella. Sì, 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 un'altra bella lattina.
Cosa abbiamo qui? Una torcia elettrica. Comunque abbiamo scavato per bene. L'energia sta già per finire. Diciamo che un altro glow stick che non vedo. Vedi, stiamo perdendo una paperella. Vedi, qui c'è tipo un qualcosa. Una torcia elettrica. E abbiamo finito sia lo spazio che l'energia. Tra poco arriva pure la pappa. Qui chiudiamo, qui chiudiamo. E col fatto che c'è il pranzo, tanto chiamo la guardia. Tanto non penso che ho fatto una stronzata. Ha beccato il mucchio di terra. Ha beccato il mucchio di terra. La guardia ha beccato il mucchio di terra. Mi ha portato via gli oggetti. No. No, no. No, mi ha chiuso tutto. Mi ha chiuso tutto. Mi viene da piangere. Devo rifare tutto. Devo riscavare tutto di nuovo. No, ero arrivato a 6 metri. Ok, sta finalmente tornando la guardia. Aspettiamo che magari aspetto dentro prima che mi faccia qualcosa che non vorrei. Tutto chiuso tranne la mia? No, la mia me la chiudono ora. Buongiorno signor Carlo, benvenuto. Mi dia un po' di carta igienica gentilmente. Allora, qui urge una domanda. È più importante, la stamina ce l'abbiamo, La stamina ne abbiamo. Io voglio questa. Poi adesso che ci hanno chiuso di nuovo la roba, è più importante questa più che mai. Ma non ha voluto. Ok, bastava dirlo con tranquillità. Cioè, non è che mi devi sbattere la porta della prigione in faccia. Allora, innanzitutto qui borraccina. Ok? Madò! Che buchi fa? È stato un ottimo acquisto, E mo torniamo giù cos'era? 6 metri? Così con la scusa. Oh, lei intanto abbiamo fatto anche la missione per il tipo. Poi c'è qualcosa che non riesco a prendere, ma che ora riesco a prendere. Cioè, guarda con che velocità adesso. È molto meglio ora. Tac. 1. 3 saponette, non... paura, Tanta paura con 3 saponette. Paperella, pure perché metti non ci facciamo mancare nulla. Un'altra bella paperella. Giù di 1. Ok, guarda qui come si... Stavolta però le pareti le rifiniamo per bene. Ci abbiamo un oggettino qua. Uno qui, non abbiamo più stamina. Quasi. Un'altra qua. 1, 2. Mamma mia, quanta roba abbiamo trovato adesso. Un altro scarpone. Paperella. Guarda qui quanta roba. Perfetto. Cioè, abbiamo quasi recuperato tutto quello che abbiamo perso, in poche parole. Ecco, evitiamo di lasciare i comuni di terra, quindi stavolta lo svuoto tutto e solo dopo lo chiamo il Carlo. Perché sennò, cioè, per un po' di terra, ma metti un po' di polvere, cioè. Non è che se c'ho la polvere la sto cercando E nulla. Vai, vieni Carlo, vieni. Che adesso di oggetti ne hai, Ah, posso mettere anche l'oggetto speciale in caso volessi, però no, mi serve perché ho bisogno di soldi. Vieni qua, Carlo. 118! 119! 119 rotoli! Fin da subito! Buonissimo! Vai, vai, vai tranquillo, vai. Dammi l'energia così la recuperiamo tutta. Io ti direi con sti 100 mi prendo pure questa qui e la aumentiamo ancora di più. Poi devo fare la cosa contraria, prendere questo qua e questo. 4,50 e 95. Male, male, male. 50 velocità arrampicata. 99, tanto non ne abbiamo abbastanza, quindi torniamo in cella. Ok, prendiamo questa e vai. Continuiamo a scavare, continuiamo a scavare, continuiamo a scavare. Guarda come scava velocemente. Guarda com'è comoda, guarda quanti oggetti stiamo già ritrovando. Un bel candeliere. Siamo già a 2 metri. In pochissimo tempo, già 2 metri. È un bordello di robe trovate. Guarda, siamo già pieni. Su, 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 su. 1, 2, monete, pistola e idolo. Vai che qui ci facciamo i big rotoloni proprio. Guarda, un altro scarpone. Sì, così, sì, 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 sì. Però ancora dobbiamo trovare più monete possibili. Così me le posso giocare e se riesco faccio il jackpot, se no, come è successo prima, le perdo tutte miseramente. Cos'è? Idolo d'argento. Questo ci dovrebbe pagare un bel po'. Una bella coppa. Non ho più stamina. Ma è meglio perché tanto stava per arrivare il tipo, quindi qui chiudiamo, qui chiudiamo. Qui chiudiamo, abbiamo 45 secondi, deve essere velocissimo.
2. Ma si incastra sempre. Dobbiamo cambiare anche il cesso. Costava 10, avevo visto. Sta arrivando la notte. Vedi, ad avere almeno il frigoriferino piccolo potevamo continuare almeno tutta la notte. A quest'ora saremmo sicuramente arrivati al punto che ci serviva. Ecco qui Carlo, tutto a posto, signore, tutto a posto. Marescià. 131, 133 e io sono felice. Perfettissimo, guarda. Grazie mille. Se ne vada fuori un attimino. Io, guardi, non faccio veramente nulla. Tu cosa mi chiedi? 190 mi dai... però mi dai un più 4,999996. Sei un po' stronzo, fatelo dire. Allora, dammi il cibo, che è più importante. Ti direi a sto punto lo zainetto, che schifo non fa. Che quasi quasi schifo non fa. 30... nulla. Andiamo in cella. Ora possiamo portare 15, perciò totale 14, perché abbiamo l'oggetto che dobbiamo dare al tipo, che ancora non possiamo dargli però. Sta arrivando Carlo. Eccolo qua. Bella per Carlo. E noi continuiamo. Pala alla mano. Non abbiamo preso le robe. I glow stick sono importantissimi perché non si vede nulla. Poi di notte si vede ancora di meno. Siamo già quasi a 3 metri. Peccato che prima eravamo a 6, quasi 7. Ai, che fatica, che fatica, che fatica ogni volta. Sarebbe ottimo sfruttare la notte, però ci servirebbe veramente, almeno quello piccolino ci servirebbe. Sfruttando la notte, secondo me, riusciamo a... Eccoci qua, silenzio notturno. Abbiamo ancora un minutino, approfittiamone. Finché possiamo, scaviamo. 50 secondi, finché non arriva a 40. Fammi prendere il candeliere. Dammi almeno un altro oggettino, 49. Ok, prendiamo... Dimmi che posso prenderlo, ok. Ora, via, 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 immediatamente. 1, 2, subito alla terra. E solo dopo gli oggetti. Tanto di notte abbiamo visto che non possiamo chiamare la guardia, quindi immagino nemmeno vendere. Scarica, scarica, scarica. Tanto resistenza non ne abbiamo, quindi è inutile stare svegli adesso e rischiare di perdere tempo. Ok, questo qui era l'ultimo. Non si è incastrato, andiamo subito a dormire. Tanto gli oggetti ci rimangono comunque. Mangiamo, ci svuotiamo, apriamo. Oh, c'è una lettera. Dopo la lettera. Ci svuotiamo, palla alla mano e si va. Si vola immediatamente. Cosa c'è qua sotto? 1 e 2 monetine, un anello e una moneta. Qui chiudiamo, qui chiudiamo. Qui si fa tutto. Questa qui era l'ultima. Leggiamoci la lettera. Secondo le mie conoscenze geologiche puoi scavare fino a circa 10 metri di profondità. Poi troverai roccia dura. Non preoccuparti, lì sotto c'è uno strato orizzontale di argilla morbida. Deve solo capire in che direzione scavare. Ah, perciò il massimo che possiamo arrivare in profondità è 10. Buona sapersi, buona sapersi. Ho sentito dei rumori? Sì, probabilmente ero io, signori. Oh, 160. Comunque stiamo guadagnando un bel po', 162. Dovremmo arrivare a 200. 206. E sai cosa ti dico? Che arriviamo al pranzo. Ricarichiamo il cibo. Ok. Adesso. Urge una domanda. Cosa cerchiamo di fare? Questa qui è comoda, però dovremmo riuscire a trovare più soldi per poter fare le robe. Aspettiamo. Può tornare utile. Bella per Carlo. E si prosegue. Giù. Cerchiamo di non sprecare troppi soldi, troppe robe, perché possono tornarci utili. Dobbiamo comunque riuscire ad arrivare a 10 metri. Cioè, non è che sono pochi 10 metri, 1. Qui c'è qualcosina, una paperella, il candelabro. Un'altra paperella. Ma eravamo sotto una discarica. Cioè, l'hanno costruita sopra una discarica questa prigione. Binocolo, monete. Ok. Siamo quasi però finita la stamina. È quasi finita la stamina. Prendimi l'oggettino. Ma continuami a scavare. Ah, no. Oh, però siamo arrivati a top, al massimo, Qui chiudi pure questo. Mi svuoti tutto questo qua. 2, 3, 6. E questo qui era l'ultimo. Vai. Mettiamo tutto, perciò ben 14 oggetti e chiamiamo la guardia. Alla prossima ci dovrebbe essere... Oh, soltanto 87. 89. Dai. Quasi 90, arriveremo a 290. Esattamente. Quasi 300. Buono. Cibo. E ci vanno via 3. E aspettiamo, perché dobbiamo prenderci la pala nuova. Ok. Andiamo giù a scavare. Aspettiamo di arrivare a mezzogiorno. Qua abbiamo trovato una monetina golosissima. Lucchettino può essere comodo.
Almeno poi gli diamo anche la roba lì al bro che ci dà un po' di monete, quello lì ci paga in monete, che schifo non fa. Se riusciamo ad arrivare a 10 possiamo aumentare la stazza, cioè la stazza, ciao, la stanza. E aumentando la stanza non so che benefici abbiamo in realtà, però possiamo aumentarla, cioè comunque non è poco, non è brutto, eh. Siamo arrivati intanto a 4, non abbiamo più spazio, no, non è vero, non abbiamo più energia, non lo spazio. Usiamo il tutto. E ti direi, beh, possiamo ancora chiamarlo in realtà, eh. C'è la possibilità di chiamarlo e riuscire quindi a magari fare un altro... Ah no, non è vero, perché tra 20 secondi c'è sta il giro, quindi... Beh, nulla, siamo fermi. Fuori, andiamo subito dal tipo a dargli... 15, non male, non male, non male. Io vorrei giocarmele. Dici, potresti anche già comprare la roba, vero, però se riesco ad arrivare almeno a 40 posso prendermi anche il frigoriferino, così possiamo iniziare a sbloccare la suddetta notte. Ok, siamo a 84, cioè schifo non fa. Io direi allarghiamo la stanza, potremmo allargarla ancora di più, però aspetterei, prenderei il frigoriferino piccolo, lo portiamo subito in stanza. Mamma mia quanto rotea. Ok, così, e lo piazziamo, non si piazza, lo piazziamo 1. Ottimo. Abbiamo ancora 44, ti direi, la bussola no, più 10, più 12, però 24, io ti direi magari la macchinetta del caffè, bel caffè che mi sa che ci dà anche l'energia. C'è un altro punto, no, beh la piazziamo qua momentaneamente. Là, e con questi altri 24 prenderei il gabinetto. 10, 14 e no, questa pianta qua, così aumentiamo un pochino anche l'estetica e abbiamo un po' di funzionalità. Noi abbiamo un gabinetto più bellino, ah qui che carino, un bel rifornimento, la macchinetta del caffè che mi ricarica totale, perfetto, e con questa qui dovrebbe tipo passare un po' di tempo prima che lui ritorni di nuovo, no? Negozia. Ma ancora te lo chiedi? Vai, almeno una in più me la prendo sempre. 353. Inizia a essere anche un pochino più bellina. A sto punto io ti direi, compra per dopo e lo posso piazzare. Uno e poteva tenerne 2. E anche questo qua. Voilà! E 2. Qui quanto mi viene? 4,75. Ne ho 3. Aspetta, che già qui inizia a sistemarsi un attimino meglio la situazione. Già viene più bellina la cella. Ho finalmente un cacchio di mini frigo, così possiamo fare un po' di roba. E ti direi che per ora